Vai che la funziona, vai a riprendermi Marco vai indietro che ce la fai fino in su, occhio dietro lì No, occhio Passi giù eh Guarda che brutto scendere di lì eh Dai vai lì Vai adagio Vieni piano lì eh C'è niente a salire? Sì, no, devi scendere Allora, non frenare quando sei qua, frena quando sei giù là Punta lì la moto Piede sul freno, bravo Vai, fermati Va, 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 va Va, non scendere da lì Va, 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 va Va, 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 va Eh, sì Facile dirlo Va, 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 va Va, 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 va Va, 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 va Va, va Ga, va Guardata da sotto Fuori giù o guardarla da sotto Vuoro girare poi Mi è scivolata Ciao Mi è trovida ti butti giù? se non l'ho fatto giù io dai se non vuoi ce l'hai su? ce l'ho che l'ho fatto? qui se non vuoto no a i i non a che Grazie a tutti.